Un film ideato evidentemente sotto ubriachezza. Sta per piombare per sfortuna nelle vostre case. Dai creatori di C'era qualcosa di strano nel cassetto della stanza di Matilde al sesto piano di Via Mordelletto e di C'era qualcosa di strano nel cassetto della stanza di Matilde al sesto piano di Via Mordelletto 2. Un film ricco di cose insensate. Davvero insensate. Davvero molto insensate direi. Já não consigo tirar você do meu pensamento. Se você passa, eu me desmancho em dor. Se você fica, eu quero dar um golpe insensato. Dentro de toda história, assim começou. Golpe insensato. Talvez uma chance, um não. Se fazer você voltar pra mim. Cose mai viste prima. Eu vou lutar por você a vida inteira, mesmo que venha fazer muita bobeira. Criato da você passa, Franco Forcali Capelli Belli. Se você fica, eu quero e dar o meu amor. Franco Forcali Capelli Belli 2, un film che non ha un suo scopo. Ma che film è? Cose a caso. Cose a caso. Un film davvero inutile.